lasciatemi cantare con la chitarra. Namiciano. Benvenuti a tutti, popolo di Namek. Eccoci finalmente tornati con un nuovo video. Scusatemi, come sempre se ne sto facendo pochi, ma in questo periodo ho un sacco da studiare. Comunque sia, l'idea di questo video è nata dal fatto che un iscritto mi ha mandato su Instagram, che vi ricordo trovate sempre in descrizione, un link a due sigle di Dragon Ball che mi ha detto essere delle vere e proprie merde. Cioè, ha detto che sono delle sigle di Dragon Ball orrende. Io non so se sia vero o no, non le ho ancora ascoltate perché appunto voglio farle insieme a voi, ma ho visto che una è la sigla inglese e l'altra la sigla francese di Dragon Ball Z, e sono proprio curioso di vedere se fanno effettivamente così tanto cagare oppure no. Quindi andiamo a vedercela. Ok raga, eccoci qua alla prima intro, Dragon Ball Z English Intro Rock the Dragon, e niente, vediamo se effettivamente è così brutta. Dragon Ball Z, che cazzo è? Sembra una canzone di Tokyo Hotel, raga. Poi iniziare la intro con Tenzing ti fa un po' ammosciare i coglioni. Aspettate, queste scene mica sono prese, ma sono prese dal film di Tales, che cazzo c'entra? Ma che cazzo di urla tirato Goku? Cazzo, sembra un gatto a cui hanno appena tirato la coda. E poi il maestro Muten, che in Z non appare mai, però vabbè. Tutte scene prese dai film, ma che senso ha se l'intro di Dragon Ball Z? E poi dicono solo Dragon Ball Z tutto il tempo, basta cazzo, cioè... Dragon Ball Z ha rotto il cazzo. Cioè, una intro fatta solo con una parola. Mica sembra una canzone di Young Signorino. No, oddio, non siamo a quei livelli, però mi sembra abbastanza una stronzata come intro. Però raga, la cosa brutta è che l'iscritto mi ha detto che la intro francese di Dragon Ball Z è 10 volte peggio di questa, che comunque faceva abbastanza cagare. Io spero che sia una cazzata, perché se è davvero così brutta mi taglio il cazzo. Però sono una namecciano, quindi non dovrei avere il cazzo. E poi se ce l'avessi e me lo tagliassi mi recrescerebbe, perché sono comunque namecciano. Ok. Dragon Ball Z, French Opening, full version. Vediamo un po' che cazzo è, se fa così schifo oppure no. Che è sta tipo? Oh! Ma che cazzo è? Oh! Cos'è? Ma stiamo scherzando? Cioè, già mettere una donna a cantare la sigla di Dragon Ball è una cosa che non mi piace, perché tutto il rispetto per le donne, però per me per una sigla di Dragon Ball ci vuole una voce maschile un po' cazzuta. E poi che cazzo è questa stronza? Perché si è messa dentro la sigla? Oh, ma fuori dei coglioni! Dragon Ball Z, ma vaffanculo! Ma poi inquadrano solo Gohan bambino? Non sembra neanche Oh, fuori da quella roccia! Alza il culo! Rincoglionita! E poi guardando questa intro senza aver mai visto Dragon Ball, cioè sembra tipo la intro della Melevisione, cazzo! Poi magari un bambino ignaro di 4 anni guarda Dragon Ball, vede sta scena del Dottor Gelo... e non dorme più. Comunque magari migliorerà andando avanti, continuiamo. Oh, brutta pedofila, che cazzo guardi un bambino nudo? Poi raga, scusate, ma mi sta troppo sul cazzo il francese come lingua. Cioè, questa è una cosa mia, però lo odio. Dragon Ball Z della Ming. Oh, alzati dal Drago Sharon, che cazzo fai? Oh, pure negli occhi, pure negli occhi. Questa immagine, raga, ho proprio sentito il cuore che prima faceva tutum tutum tutum, batteva normalmente, poi per due secondi in cui si è vista sta immagine si è fermato, cazzo. Madre di Dio, ma che cazzo c'hanno in testa i francesi? Poi solo Gohan bambino, che mi sta pure sul cazzo da bambino Gohan.
Oh, ti hai un pugno, bravo piccolo. Gombelli, sette, sette, sette. Cazzo raga, cosa mi avete fatto guardare? Che me. No, nella sfera Genkidama no, però. Mi sembra che Golle voglia toccare le tette in sta scena. Cioè, 5 anni, bambino. Poi perché mettere la scena in cui Kiki dà la mela a Gohan? Che cazzo è? Dio buono. Ma non far la zoccola che c'ha 5 anni. Dai, cadi, cadi, spaccati l'osso del collo. Dai, cadi, stronza. Ah, sei travestita da Kiki, mo? E poi perché cazzo è sulla navicella per Namek? Figa, se ti vedo sul mio pianeta ti ammazzo, stronza. Cazzo sorridi, faccia di merda. Ah, per fortuna è finita, cazzo. Raga, non mi è piaciuta molto, non so se si è capito, però diciamo che non mi ha molto aggradato questa intro. Proprio una intro di merda. Cioè, che poi seriamente è ingannevole, perché comunque in Dragon Ball ci sono delle scene abbastanza anche traumatizzanti. Figa, uno si vede sta intro con questo scarto della melevisione che stalkera Gohan e pensa, cazzo, ecco il nuovo Ai. E poi invece si vede botte, violenza e sangue, perché in Zeta c'è ancora il sangue. Bei tempi. Questa sigla di merda mi ha fatto rimpiangere la sigla di Dragon Ball Z che avevano creato ai tempi, oramai 30 anni fa, su una Mac. Quella era una vera sigla, cazzo. Sporchi Saiyan, noi Namicciani il culo vi apriamo. Perché lo sai, se fotti con Namek poi sono guai. Venera Polunga. Viva Namek, vivi viva Namek, viva Namek, vivi viva Namek. E poi lo sai, se infami l'anziano saggio son guai. Dice sempre Neil, io Namek non lo tradirò mai. Se su Namek fai il villano diventi più a porto di uno chiadrettiano. Vabbè ragazzi, stronzate a parte, non c'è molto da dire, raga, due intro di merda, quella inglese si poteva quasi quasi salvare, ma questa è proprio uno schifo, inascoltabile, inguardabile. Boh, fatemi sapere un po' che cosa ne pensate voi ragazzi, e niente, io vi saluto e vi ringrazio per la visione, lasciate naturalmente un bel mi piace se il video vi è piaciuto, e se volete passate da Instagram, ma da me che è tutto. Dragon Ball Z, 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 Dragon Ball Z, Dragon... Porca troia, mi è pure rimasta in mente sta merda.